Un cordiale saluto amici sportivi e ben trovati con le telecamere della Wii Sport. Ci trovavamo al Don Peppino Cutropia di Via Ciantro in Milazzo per seguire la 10ª giornata del campionato provinciale Under 17. Per il girone A si sfidavano il Don Peppino Cutropia e la Gifra Milazzo con i padroni di casa a 8 punti in classifica. L'ultima settimana hanno visto rinviata la gara contro il Gescal, nell'ultima gara utile invece la vittoria per 2-0 contro la Ludica Lipari. Dall'altro lato la Gifra Milazzo sempre più capolista del girone con 18 punti conquistati sin qui dai ragazzi di Mister La Macchia, che nell'ultimo turno hanno pareggiato la propria partita contro la Villafranca Messana in uno spettacolare 3-3. Abbiamo visto, grazie all'aiuto delle nostre grafiche, le scelte dei due allenatori per quest'oggi. Sembra quasi tutto pronto per cominciare. Il direttore di gara con il fischietto dà il via alle ostilità. Si può partire con questo incontro alla prima occasione utile e subito Don Peppino Cutropia con Romeo che controlla, calcia col sinistro e trova una splendida traiettoria che supera Fassari e sigla così il gol del vantaggio. Dopo pochi minuti dal via la Don Peppino Cutropia è riuscita a sbloccare l'incontro e 1-0 adesso. In quel di Milazzo rivediamo la splendida traiettoria che il numero 8 riesce a dare a questo pallone. Non può nulla all'estremo difensore ospite, deve subito inseguire la Gifra Milazzo e ci prova immediatamente a rispondere affidandosi al proprio numero 11 Mazzara, che però in questo caso non c'entra lo specchio della porta. Tornano allora a mettere pressioni in avanti i padroni di casa, libera la retroguardia della Gifra Milazzo ma male, regalando il pallone agli avversari che per poco non trovano il secondo Eurogol di giornata. Non hanno avuto la stessa fortuna in questa occasione e subito una bella partita, si gioca ad alti ritmi, azioni da un lato e dall'altro. Adesso è ancora la Gifra Milazzo a farsi vedere in avanti con questo calcio di punizione sul quale però fa buona guardia Ragno. Avranno un'altra occasione ancora gli ospiti poco dopo, sempre su calcio di punizione. Mazzara scodella dentro il pallone, stacca di testa Russo e anche il numero 9 disegna una traiettoria che non lascia scampo al portiere di casa. È 1-1, è cambiato nuovamente il parziale al Don Peppino Cutropia. La Gifra Milazzo è riuscita a pareggiare la partita grazie al proprio numero 9 che ha staccato più in alto di tutti di testa, siglando così il gol del pari. Adesso è ancora la Gifra Milazzo che ci prova in avanti a ribaltare completamente la pratica. Fa tutto benissimo Mazzara, che però viene fermato sul più bello allo scadere della prima frazione di gioco. Ancora il numero 11 ad avere l'occasione per trovare il vantaggio. Duplice fischio da parte del direttore di gara che manda le squadre a riposo sul parziale di 1-1. All'iniziale gol di Romeo ha risposto per la Gifra Milazzo Russo a siglare il gol che fin qui sta decidendo l'incontro sul pari. C'è tanto pubblico come sempre a seguire questi ragazzi. Con le immagini passiamo al secondo tempo di questa sfida con gli stessi 11 in campo e col Don Peppino Cutropia che ci prova subito in avanti con il proprio numero 4 Rando. Doppio cambio nel frattempo tra le fila della Gifra Milazzo. Escono infatti Liberti e Russo per far spazio a Cambria e Maio. Sono ancora gli ospiti che ci provano qui da distanza siderale. Ci prova Bucca. Era impossibile segnare da lì ma ci ha provato lo stesso il capitano degli ospiti quest'oggi. Altro cambio per la Gifra con Bramante che prenderà il posto di Spoto. Ancora Gifra Milazzo in avanti, qui l'occasione proprio per uno degli entrati Maio. Poi Mazzara, doppia clamorosa occasione per la Gifra Milazzo, sfortunatissima in questa occasione. Rivediamo prima il destro di Maio, poi il pallone che resta lì ancora per Mazzara e clamorosamente riesce a salvare sulla linea giunta. Che occasione per la Gifra Milazzo per trovare il vantaggio. L'occasione adesso ce l'avrà il Don Peppino Cutropia ancora con un calcio di punizione indirizzato direttamente in porta, pallone che pericolosamente danza in area di rigore ma aveva fermato tutto il direttore di gara che aveva ravvisato una posizione irregolare. E allora siamo già dall'altro lato, ad ogni azione di una squadra corrisponde la risposta di quella avversaria. Qui ancora l'occasione per Mazzara, l'ennesima della sua partita. Non è riuscito neanche in questa occasione però a trovare il gol il numero 11. Allora dall'altro lato è ancora il Don Peppino Cutropia che prova a mettere pressione, allontana la retroguardia della Gifra Milazzo. Ci provano dalla distanza, questa volta il tentativo da parte di Camattari che anche lui non riesce a centrare lo specchio della porta. Ci prova allora su calcio di punizione, anche in questo caso scodellando il pallone in mezzo la Gifra Milazzo. Un rimbalzo per poco non ingannava Ragno con il pallone che finisce sul palo. Adesso ancora il Don Peppino, qui il pallone allargato ancora all'indirizzo di Romeo che calcia col sinistro. L'autore del gol dell'1-0 non ha la stessa fortuna in questa seconda occasione, non riesce a trovare la doppietta personale. Si resta dunque sull'1-1 nonostante le tante occasioni create da un lato e dall'altro. Siamo al 40° minuto, il cross dentro di calcio d'angolo, lo stacco di testa da parte di Borelli che supera Fassari e trova il gol del 2-1. Don Peppino Cutropia che trova il vantaggio quando siamo quasi allo scadere di questa partita. Esplode la gioia della squadra di casa perché potrebbe essere la rete che regala una vittoria importantissima ai padroni di casa. Non c'è molto tempo per la Gifra Milazzo per provare a rispondere. Ci provano subito con questo calcio di punizione spedito in mezzo, il colpo di testa che finisce alto, il triplice fischio da parte del direttore di gara che pone fine alle ostilità. Il Don Peppino Cutropia è riuscito allo scadere a trovare il gol del 2-1 e a portare a casa 3 punti fondamentali anche per questa settimana. Amici della Wii Sport, da noi è tutto, un saluto e alla prossima!